oh è proprio una bella mattinata oh la nostra nascia è pronta per preparare la colazione ah già messo sull'acqua per il tè ecco qua un bel tè da bere oh che delizia non c'è niente di meglio di un bel tè la mattina per iniziare la giornata oh com'è buono questo tè è veramente delizioso ci vorrebbe anche qualcosa da mangiare oh no è finita la marmellata ora vado a svegliare orso e lo mando al supermercato orso orso svegliati orso orso svegliati è finita la marmellata devi andare giù posso comprarla ti prego ti prego ti prego ti prego va bene mascia andrò a comprarti la marmellata ci picchio quella mascia io stavo dormendo così bene questo mi sveglia per comprare la marmellata oh sono ancora così assonnato dormivo così bene io non la sopporto più mascia perché mi deve sempre svegliare mi disturbi in continuazione oh meno male sono arrivato al supermercato allora prendiamo la marmellata di ciliegie adesso posso tornare a casa e magari posso tornare anche a dormire allora vado indietro e oh no Che cosa è successo qua? Agenza io stavo attraversando le strisce pedonali quando quest'orso mi è venuto a sbattere Ma allora è vivo! Allora non è successo niente Mi ero male, credevo fosse morta, ero già disperata No, no, il giovanotto sta bene, però lei orso deve stare più attento E quindi adesso verrà con me alla stazione di polizia, forza! Oh, ma mi arrestate? Ma sì, almeno sto un po' lontano da Masha per un po', mi prendo una vacanza Oh, povero orso, guardate che cos'è successo per colpa di Masha e della sua moglie di marmellata Ah, passiamo davanti a casa di Masha E lei? E lei se ne sta lì a bere il suo tè Cartoni animati per i più piccoli Oh, che bella giornata! Ho proprio voglia di andare a fare un giro Chissà quel pigrone di orso che cosa sta facendo Ah, io adesso lo vado a svegliare Orso, orso svegliati, orso, orso svegliati, dai, dai, dai Oh, Masha, ma per me mi svegli sempre Orso, io vado a fare un giro con la mia amica Devi alzarti Questa mattina ci sono un po' di cose che ti verranno consegnate a casa Forza, forza Oh, Masha, che stress Ah, che bella, che bella giornata, che bella giornata Io vado a fare un giretto in città Oh, io non la sopporto più quella bambina Mi sveglia sempre E lei va in giro a divertirsi Oh, devo proprio svegliarmi Adesso mi preparo una tazza di caffè Oh, ecco qua Magari mi aiuterà a stare un po' sveglio E poi mi metto qua in poltrona Mmm, buono questo caffè Tra la la, tra la la E vado a fare un giro in città Tra la la Ehi, ciao Sono arrivata Dai, scendi Ciao, Masha Finalmente sei arrivata Dai, usciamo, usciamo Andiamo Sì, dai, forza Ci aspetto una mattinata divertentissima Oh, intanto qua è arrivato L'omino che consegna il caffè Buongiorno Ho per lei una fornitura di caffè Eccola qua Mi era stata ordinata Oh, sì Grazie, grazie Che è stato gentilissimo Consegnarla Arrivederci Arrivederci a lei Buona giornata Oh, Masha Guarda Dobbiamo comprare delle cose Eh sì, eh Oh, guarda qua Mmm, le marmellate Quanto mi piacciono Prendiamo il carrello Ecco qua Un barattolo gigante Di marmellata Mmm, la mia preferita Le ciliegie E adesso ci arriva Da orso Mmm, c'è un orsetto Che porta Una casettina Per le api Buongiorno Una consegna per lei Oh, salve Sì La stavo proprio Aspettando Ecco qua Ho portato la casettina Per le api Oh Bene Vedo che ne ha già delle altre Eh sì Me ne servono Sempre tante Perché io sono Voloso di miele Bene Arrivederci Buona giornata Arrivederci a lei Oh, che bello Abbiamo preso la marmellata Come sono contenta Eh, salve Abbiamo visto una torta In vetrina Ce la può per favore Mettere in una scatola Ma sì, certo Nessun problema È una torta buonissima Ah, bene, bene Come sono contenta Oh, prendiamo Una bella torta Anche per orso Ah, sarà così felice Questa mattina L'ho svegliato Era un po' arrabbiato Ma sì, vedrai che sarà contentissimo A chi è che non piacciono le torte Infatti Sono sicura che le adorerà Oh, adesso possiamo tornare a casa, eh Ah, che bella sorpresa che faremo a orso Non vedo l'ora che veda la torta Mmm, dai aiutami Ah, ecco qua Abbiamo sistemato tutto La torta e la marmellata Ma orso che cosa starà facendo? Mmm, andiamo un po' a vedere Oh, sei tornata, Masha Mi hanno consegnato il caffè L'ha casato per le api Adesso io annoffio un po' i fiori del giardino Perché se non ci penso io Muoiono tutti, vero? Oh, orso, dai Non essere arrabbiato Che cosa avete fatto questa mattina? Oh, ma avete comprato una torta Sì, abbiamo preso una torta per te Sei contento, orso? Oh, è il tuo gusto preferito Ma sì, certo che sono contenta Ma allora direi che possiamo sederci e mangiarsene una bella fettone insieme Una nuova giornata a inizio Mmm, mi chiedo proprio che cosa abbiano in mente oggi Masha e Orso Chissà come trascorreranno la giornata Eccoli qui Oh, passeggiano per strada Uh, ci sono tanti negozi Ci sono i bar, le pasticcerie Orso, Orso, io oggi vorrei andare allo zoo Oh, oh, oh Ehm, Orso, gli animali stanno uscendo dalla zoo Ehi, ehi, lei Ma si è accorto che sono usciti degli animali dal recinto? Eh, ma bisogna assolutamente recuperarli Mmm, oh, sì Ah, ci picchia Oh, è uscita una scimmietta Un leone Eh, sì, ma dobbiamo recuperarli Ci pensiamo noi Orso, allora, il piano è questo Io vado da questa parte Tu vai dall'altra, mi raccomando Oh, va bene Buongiorno, signore Avete per caso visto passare un leone? Eh, da queste parti Un leone, bambina Ma che cosa stai dicendo? Non ci possono essere leoni per strada Oh, d'accordo Eh, questa signora non l'ha visto Ma io sono sicura che lo troverò Allora, eccolo lì Ma che cosa sta facendo? Ehi, ehi leone Dai, forza, seguimi Dobbiamo tornare a casa Ma che idee ti sono venute questa mattina? Allora, vediamo un po' Allora, qui non c'è niente Eh, eh, adesso continuo a camminare Oh, mi chiedo perché mi cazzo sempre in questi guai con Masha Oh, ecco la giraffa Ciao, giraffa Dai, seguimi Dobbiamo tornare allo zoo Oh, brava Brava, cammina, cammina Ecco, siamo quasi arrivati Forza, entra E non uscire più, eh Allora, tra la la, tra la la, tra la la E dobbiamo cercare un animaletto Dobbiamo cercare un animaletto Oh, adesso mi chiedo dove sia Tra la la, tra la la, tra la la Oh, l'elefante Oh, ma dove è andato? Mi scusi, signore Oh, non c'è problema Ha rotto solo qualche bicchiere Eh, va bene Addio Forza, elefante, andiamo, andiamo Hai rotto anche i bicchieri Dobbiamo tornare allo zoo Oh, ecco la nostra cimietta Oh, no Ma questo automobilista L'ha investito e non si è nemmeno fermato Oh Oh, cimietta Cimietta Mi senti? Che cosa ti è successo? Serve un'ambulanza Chiamate un'ambulanza Chiamate un'ambulanza Oh Eccola, eccola, è arrivata Meno male Che cosa è successo qua? Non lo so Ho trovato la cimietta per terra Oh, non si preoccupi, signorina Adesso noi la carichiamo La portiamo in ospedale Tornerà come nuova La ringrazio tanto, signore Mi raccomando Ci faccia sapere E adesso come glielo dico Al proprietario dello zoo Allora, l'ambulanza è partita E adesso entra all'ospedale Eh, sì La nostra cimietta ha bisogno di cure Oh, grazie per aver riportato i miei animali Ma la cimietta Eh, la cimietta ha avuto un piccolo problemino Adesso è in ospedale E fra qualche giorno tornerà Sì, sì, sì Prenderanno cura loro della cimietta Oh, ecco qua i nostri animali Tutti dentro il recinto dello zoo C'è l'elefante, la giraffa e il leone Manca solo la cimietta Che tornerà breve però Non vi preoccupate Ecco qua i nostri masce e orso Oh, si stanno fermando dai vicini Nella fattoria Ehi là, buongiorno a voi Dove state andando di bello? Ah, guardate qui che bel cavallo bianco che ho Oh, si cavalca così bene Eh, buongiorno Oh, come mi piace il suo cavallo Mi piacerebbe tanto poterci fare un giro Eh, lo credo bene Vieni pure quando vuoi Oh, ecco che arriva un altro giovanotto Ehi, buongiorno Buongiorno Ah, ma sono proprio contento di vedervi, eh Non capita spesso di vedervi in giro Mmm, io esco poco in effetti Mi piace molto di più stare a casa Ah, ma che peccato Ci sono delle così belle giornate Deve uscire un po' di più Ah, e adesso i nostri masce e orso dove vanno? Oh, orso sta preparando la tavola Ah, sì, prepara proprio tutto Mette a posto le sedie E poi apparecchiato Guardate che bel giardino Oh, che belle aiuole Piene di fiori Ci sono anche gli uccellini Ma che carini Ehm, mi è venuta un'idea Sì, voglio invitare i nostri vicini A mangiare qualcosa da noi Sì, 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 sì Orso ha già apparecchiato tutto Controlliamo un po' quale scorte di miele Sarebbe carino offrirgliene un po' Ehi, orso Stavo pensando di invitare i nostri vicini Pensaci tu a chiamarli Io intanto vado in città Oh, va bene, va bene Li chiamo io Tu puoi non tortare? No, no, tranquillo Ah, vado in città E vado a prendere una bella torta da offrire Sì, che bello Mi piace tanto ospitare persone a casa Oh, come sono contenta Oh, come sono contenta Ah, ci sono i fiorellini per strada Oh, è bellissimo È una giornata meravigliosa La giornata ideale per avere ospiti Oh, no, c'è un gattino Mi raccomando Devo prendere Devo prendere un po' di latte Sì, serve il latte a casa Ecco qua Preso il latte Forza, andiamo Oh, che bello Oh, andiamo, andiamo a casa Non vedo l'ora di farti vedere da orso Chissà cosa mi dirà Ah, ah, ah Sarà vera di sicuro Ehi, orso, sono tornata Ho preso il latte E un gattino Guarda che carino Lo possiamo tenere? Dai, ti prego, ti prego, ti prego Mascia Oh, il gattino è molto carino Ma non so se potremmo tenerlo Oh, uffa Allora adesso Mi metto a preparare una torta Oh, sì, devo scazzare via la tristezza Se lo volevo proprio tenere quel gattino Che antipatico orso Oh, ecco che stanno arrivando i vicini Ehi là, orso Siamo arrivati Grazie per l'invito Oh, è stato un piacere Oh, sei stato gentilissimo Ci fa proprio piacere Oh, il piacere è tutto nostro E l'idea è stata di Mascia Io sono riferito Comunque benvenuti Prego, accomodatevi Eccomi qua Ho preparato una torta Spero sia venuta buona Chissà Ma sì, sicuramente sarà buonissima Oh Io non ci giurerei Invece Mascia non è proprio bravissima in cucina Beh, non ci resta che assaggiarla Oh, ecco che arriva il nostro gattino L'ho trovato oggi Anche lui sembra che voglia una fetta di torta Oh, ma è proprio un bel micetto Avete intenzione di tenerlo? Perché io vorrei proprio un bel gattino nero, eh Ah, sì? Ehm Ma sì, perché no? Io lo volevo tenere Ma Orso non vuole Ma sono contenta che lo vogliate voi Sì, sì, sì Io lo voglio proprio questo bel gattino Infatto io non abbiamo neanche un gatto Ci serve proprio per tenere lontani i topolini Ah, quindi se sei d'accordo Mascia lo prendo io Ah E adesso che cosa faranno? Ehi Ehi gattino Ma perché sei andato a nasconderti? Non vuoi forse venire a casa con noi? Guarda che siamo bravi, eh Ci sono tanti animali nella nostra fattoria Oh Il gattino non sembra tanto convinto Ah, sì, sì Si sta proprio nascondendo Ehi micetto Micetto Vieni qui Vieni qui Dai, su Fai il bravo Vieni a casa con noi Ti daremo tantissime cose buone da mangiare Oh Sembra che queste ultime parole Abbiano convinto il nostro gattino, eh Dai micetto Su Ti troverai benissimo Da noi ci sono tanti animali Tante cose buone da mangiare Potrei stare all'aria aperta A giocare Sarai benissimo Forza, seguimi Ah Pare proprio che il gattino Si sia convinto, eh Che bello Adesso si possono finalmente Risedere tutti a tavola Oh Bene Masha Sono proprio contento Il gattino Sembra che mi si sia già affezionato Oh Grazie ancora Grazie tante Per averci invitato qua Stiamo passando un bellissimo pomeriggio E abbiamo adottato che questo bel micetto Oh Lo chiamerò Lo chiamerò Masha In tuo onore Oh Grazie Ah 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 Come sono contenta È stata una giornata bellissima Ah ah Orso, orso Facciamo una gara di corsa Dai Chi arriva ultimo Deve preparare il pranzo Oh Masha Ma io non ho voglia di correre E invece correrai Ah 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 Altrimenti Eh sì Altrimenti preparerò io il pranzo Se arrivo prima Pronto? Oh Sì Ho paura di te che prepari il pranzo Allora corriamo Forza Forza Ah Non mi prendi Non mi prendi Non mi prendi Masha Rallenta Non ti vedo più Ah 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 Adesso io salto Oddio Devo saltare anch'io Oh Oh ma che succede? Gli animali della fattoria Si sono spaventati Hanno buttato giù il recinto E sono usciti Oh Il proprietario è veramente molto arrabbiato Ma che cosa avete combinato? Avete spaventato i miei animali Oh Come farò? Come farò? Ah Adesso mi dovete aiutare a ritrovarli Oh Sì Certo Non si preoccupi Li aiuteremo Ci mancherebbe Eh Masha Vuol dire che dobbiamo camminare ancora Sì Dovrete proprio camminare Dovete ritrovare i miei animali Forza Mettiamoci all'opera Allora Io vado da questa parte Voi cercate nelle altre direzioni E sarà meglio per voi Che tornino tutti Tutti Nella mia fattoria Altrimenti saranno guai Oh Va bene Va bene Ci mettiamo a cercarli Io vado intanto Ah Masha Ma è tutta colpa tua E ci rimetto sempre io Oh Io sono stanco Non voglio andare a cercare gli animali Uffa Ah E invece la nostra Masha Il nostro orso Devono proprio proprio Mettersi a cercare gli animali E il nostro orso Inizia a camminare per la città Oh È proprio stanco Non aveva proprio voglia Né di fare la gara di corsa Né di mettersi a cercare gli animali È sempre colpa di Masha Che gli crea questi scherzetti Mmm Vediamo un po' qui Allora Guardiamo un po' a destra A sinistra Oh Oh Una bocca Oh Meno male Si è ritrovata Che cosa vuoi? Mucca Devi ritrov... Tornare nel tuo recinto Non ci penso proprio Ma sì Mucca Dai Fai la prova Il tuo padrone Ti ama tanto Oh Meno male La mucca è stata ritrovata E qui che cosa abbiamo? Una mucca E una scimmietta Ecco Masha Oh Che bello Ho ritrovato una mucca E ho trovato anche una scimmietta Ah Come sono contenta Come sono contenta Scimmietta Vuoi venire anche tu con noi? Oh no La scimmietta è meglio che rimanga qua Forza mucchino Andiamo noi Ah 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 Tra la la Tra la la Tra la la E la nostra scimmietta Rimane da sola Mmm Lei forse è meglio che rientri nello zoo Eh sì Scimmietta dispettosa E qua che cosa sta succedendo? Oh Si è bloccato il traffico Abbiamo qua un cavallo e una mucca Ehi lei Ne sa qualcosa di questi animali? Sono forse suoi? Oh sì sì Sono miei Sono usciuti dal recinto È stata tutta colpa di un orso e di Masha Ah Capisco Sì Quello li combina sempre un sacco di guai Ah Sono spiacente Poliziotto Sono veramente spiacente Guardi Stringiamoci la mano Venga pure da me Quando vuole Le darò tanto latte fresco E anche questi due animali sono stati recuperati E possono tornare nella fattoria Ah Bene Abbiamo recuperato tutti gli animali Mmm Ah Sono così spiacente Per il disturbo che li abbiamo creato Mi dispiace tanto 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 Sì Dispiace anche a me Mi dispiace veramente tanto Oh Per fortuna però tutti gli animali sono di nuovo al sicuro Eh sì Eh sì Ah Va bene Vi devo comunque ringraziare per avermi aiutato Ma ci mancherebbe altro È stata tutta colpa di Masha Ah Finalmente a casa Oh Che bel giardino Mmm Che fiori profumati Oh Come mi piace il profumo dei fiori Ah È bellissima la primavera Anche qua altri fiorellini Mmm Che profumo meraviglioso Mi viene quasi voglia di mangiarli Oh Che belli Tutti questi fiori Questi alberi Questi colori Mi piacciono tantissimo Ah Ah Che bello Come mi piace stare all'aria aperta Ah Che meraviglia Che meraviglia Ah Ah Oddio Orso Mi hai fatto perdere paura Ah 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 No Masha Non volevo spaventarti Masha Torna qui Masha Masha Ti prego Non arrabbiarti Masha Ah Mi hai fatto paura Oddio Sono così stanco È tutto il giorno Che corro e cammino Orso Orso Mi è passata la paura Ah Meno male Masha Non volevo spaventarti Volevo solo fare uno scherzetto Oh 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 Eh Ci sei proprio riuscito eh Mmm Però dai Va bene Oggi io ne ho combinato una veramente grossa Ti ho messo proprio nei pasticci Ah sì Ah Mi hai fatto correre tutto il giorno Dai Orso Non pensiamoci più Adesso andiamo a casa a preparare da mangiare E sarai tu a prepararlo Ah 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 Cartoni animati Per i più piccoli Orso Orso Io mi sto annoiando Dai Usciamo a fare un giro Ti prego Ti prego Non voglio stare in casa Oh Masha Per favore Non mi scacciare Oh vai a fare un giro da sola No dai Vieni con me Vieni con me Vieni con me Dai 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 Facciamo un bel giretto Facciamo un bel giretto Ah Che bello Che bello Mi piace tanto camminare con te Orso Ah Ci sono tanti posti da vedere in città Oh Guarda Guardi i cavalli Oh Come mi piacciono Orso Perché non mi porti mai il cavallo Perché io ho paura dei cavalli Masha L'ultima volta che siamo andati Sono caduto E andiamo avanti Allora io adesso Orso Vado da questa parte Ci vediamo dopo a casa Va bene Oh Prima mi fa uscire di casa E poi va a fare un giro da sola Io non c'ho capito più niente Ehi Ciao Che cosa fai a comprare i biscotti? Ah Come sono buoni Ah Sì Questi biscotti sono veramente buonissimi Sono i miei preferiti Con le gocce di cioccolato Ti vai di venire a mangiarli un pochettino a casa mia? Ah Sì che mi va Mi piacciono tanti i biscotti Soprattutto inzuppati nel latte Che bello Dai ti aiuto Andiamo insieme Oh sì Grazie La nostra Masha e la sua amica Vanno verso casa Ma ci arriva Un ladro di biscotti Oddio Devo fermarlo Non si rubano i biscotti ai bambini Ehi tu Fermati Fermati Oddio Come devo fare? Polizia Polizia Andiamo dalla polizia Forza Forza Sì Non sopporto proprio Che uno ci abbia rubato i biscotti Forza Orso Ci hanno rubato i biscotti E io che cosa posso farci? Ma come? Che cosa puoi farci? Devi aiutarci a trovare il ladro Orso Dai non essere un sopravvivone Sì dai Orso Ti prego Aiutaci Aiutaci Ci saranno tanti biscotti anche per te Dai Aiutaci Ti prego Lasciamo perdere Orso è un fifone Sarà meglio andare dalla polizia Lui non ci aiuterà di sicuro Ok va bene Ti seguo Dai Andiamo dalla polizia Loro sicuramente sapranno che cosa fare È certo che sapranno che cosa fare Dai Fidati di me Vedrai che ritroveremo i nostri biscotti Noi allora andiamo orso eh Orso fifone Neanche un biscotto per te ci sarà Oh E così la nostra mascia va dalla polizia Agente Agente È successa una cosa terribile Stavamo Io e la mia amica stavamo andando a casa a mangiare i biscotti È arrivato un ladro e ci ha rubato i biscotti dal carrello Un ladro di biscotti? Ah non ti preoccupare bambina Ci penseremo noi Nessuno può permettersi di rubare i biscotti dei bambini Ah no Ah meno male che ci siete voi La prego la prego Trovi quel brutto ladro e soprattutto trovi i biscotti Sono quelli buoni con le gocce di cioccolato Ma non ti preoccupare Sono anche i miei preferiti Faremo il possibile per trovare quel brutto ladro Ah non sopporto proprio chi ruba i biscotti ai bambini Non si fa Non si fa Ah Anzi Fai una cosa Sali con me Visto che hai visto il ladro in faccia Va bene agente Allora Vediamo un po' se lo trovo La città è così grande Ecco qua il nostro ladro di biscotti Ah si sta nascondendo eh Oh no Ma c'è il poliziotto Gli sono posati così vicino E non l'hanno visto L'ho fatta franca Quei tonti non mi hanno visto Oh no Il ladro non si vede da nessuna parte No qui non c'è Andiamo avanti Forza gente Oh qui c'è un bello orsetto E arriva il ladro Ah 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 Ti ho fregato la macchina tontolone Oh no Adesso come faccio Come faccio Oh Tutta la polizia si è mobilitata Ah Penso che il nostro ladro Un colo di biscotti e di macchine Ah ah Avrà proprio vita breve Eh si lo stanno proprio inseguendo Forza gente Inseguiamolo Inseguiamolo Ah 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 Eccoti qua Eh ladro Ah scendi subito dalla macchina Sì brutto ladro Dove sono i nostri biscotti Dove sono i nostri biscotti Ma cosa me ne frega me dei biscotti Bambina Con la voce fastidiosa Ehi tu non ti permette di parlare così a una bambina Adesso facciamo i conti Ti portiamo subito subito in galera Così ti passa la voglia di scherzare Oh hai capito Oh Anche questa volta Mi avete beccato Mi avete beccato Sì sì mi avete beccato Ma presto uscirò di nuovo E allora sì Ah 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 Che ruberò ancora altri biscotti Mmm Il nostro ladro è stato catturato Adesso lo porteranno i poliziotti in galera E qui ecco i biscotti Oh la nostra mascia col poliziato Oh gente gente Ecco i biscotti Sono questi Li ho riconosciuti Eh Grazie Grazie mille Adesso finalmente potrò di nuovo fare merenda con la mia amica Ah Anche questa è andata E mi è venuta una fame Grazie mille